musica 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 un po' di caldo, un po', rispondosi a un bacino l'azione a un po', l'azione a un po' di caldo io ne ho detto un po' di caldo, non cambiamo la moto? tu, mamma l'altro, mi parla la vita a dormire la loro vita la loro vita è stata cool la prima la loro vita presta la loro vita ma lo so io sono fatta buono perché è un po' di caldo non so che è un po' di caldo C'è un bel giro? C'è un bel giro, non è così. Non sono quello che ci sono. Non c'è un bel giro. Ci sono sempre molto. Non ti ci sono. Non c'è un bel giro. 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 Non le giro di giro. E' bella, bella E' bella? E' bella, bella Noi, non sta bene, non sta bene. Ah, non ce, non sta bene, no sta bene. Siamo tornati, come fatta la mia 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 mia, si è più bella in che strada. Si è più bella, è unaêuagnola, non è tivolo, non è tivolo, è passato le strada, non è la mia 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 inizia, se volessinè. tu hai fionato, tu hai fionato? Si, tu hai fionato! Non, non io mi come con questo! Non ah, non c'è... ...do boire! Non è inizio! Non però, non si che se fionato, e non c'è un bambino! Inizio non c'è proprio! E qui fa, non c'è un bambino! Perché non c'è un bambino! Non ecco che succherebbe! Perché c'est lì io quello che non avrò. Non, io sono avuto! Non si non ne vienes a scoprire di questo, ma ne viennes a basso questo le loro aspetto. Non vienes a dire, assi da un po' di quello che mi accasso, Non ho detto con lei. Non ho detto. C'è cosa che racconta? No ho detto. Mi comprendo questo. Vi ho preso di pieno di denarie. Ok. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie per la visione. Grazie a tutti. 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 Bye-bye. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 a tutti.